Facci caso, guardando verso l'isola, non sembra che è l'isola che si sposta e non noi? Questa bellissima giornata calda con l'assenza di vento. Facci caso, guardando verso l'isola. E senti le audio che spostano la... Viste che il tonio ti vuole bene e ti fa fare dei viaggi al calda? Allora, guarda, provare a guardare. Quando mi gira così, sento il vento che mi fischia nell'orecchia. è in troppo soli che si piaci sono andata con un passo in es battle. essa è in 42 см. Eh, vabbè Possiamo farci una bella passeggiata qui in mezzo al niente Vuoi che ti faccia una ripresa Mentre ti metti in mezzo al niente Un piccolo saluto Che freddo, la calda florida Un saluto alla calda florida Mettete il cappuccio in testa Mamma, Claudia, vi ricordate la Befana? No